Buongiorno! Stronzo! C'è scemo? Non lo trovi? Oh, non lo trovi! Porca madre! Non lo trovi! Non lo trovi! Non lo trovi! Hai comprato i scotch? Ma che hai comprato? Ma vaffanculo! Che hai comprato? Gli uovi! E che so gli uovi? Gli uovi! Quei che c'è tra le gambe! Nooo! Ma buongiorno! Piccolo peluccio! Damina che sei scemo! Sto fermo! Testa di cazzo! Ah! Ma te trema! Ma te trema! Ti trema di lì! Ti trema dietro! Ti trema! Ti trema! Senti! Vattene! Oh! Porca madre! Oh! Ah! Vieni a fare molti cazzo! Ma te trema! Non ci mangi cazzo da cambiare! Ah! Non ce l'ho! No! Quanti ce n'ha? C'è l'ho! Non ce l'ho! Non ce l'ho! Ti trema il braccio! Allora! Ma la la busca do! Allora! Ma la la busca do! Grazie a tutti.